eeeh era morto ma io non faccio il cazzo non avresti fatto nessuno posso? puoi dir giuro lì la hanno fatto un salvataggio della misera e una curvetta, gli dico cazzo che moto che c'è sceso va in piano uguale stai zitto che sfiga gli si è spenta proprio arca loca guarda vedere il pelo vedere il pelo arriva su e girarla fuori sicuro non è proprio eeeh qua devi cogliere l'attimo fuggente si fermati lì ma fa tutta la moto non sei stato te è lei che fa quei versi lì di solito via vai andare via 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 un po' a destra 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 un po' a destra